Chiusura mista per le piazze finanziarie europee, con Milano che mette a segno il risultato migliore. Dagli Stati Uniti arriva il dato relativo all'inflazione, che nel mese di agosto è cresciuta dello 0,4% e su base annua dell'1,9%. Contrastata Wall Street con il Dow Jones, che tocca un nuovo record in Friday a 22.188 punti. In calo il Nasdaq. In questo scenario Piazza Affari termina con un progresso dello 0,22%, Parigi segna più 0,15%, Francoforte cede invece lo 0,1%. Londra pesante, lascia sul terreno l'1,14%. Tra le blue chips, soldi su FCA più 2,41%, Tenaris più 2,44%, STM più 2,1%, pesanti Beeper meno 2,04%, Unipolsai meno 1,88% e SNA meno 1,59%.